Amici Pellini, un video che ci piace fare, ecco, quando c'è da dire le cose bisogna dirle, noi le cerchiamo di dire tutti. Iscrivetevi al canale, che state aspettando? Siete completamente pazzi? Che è chiaro, e lasciate quanti like? Penso un 700 perché più o meno quanto fu pagato? 62 milioni, poi aggiungici, facciamo 900, un po' perché 60 fu pagato più o meno più bonus, chissà se facilmente li hanno raggiunti, in Ndombele il Tottenham all'epoca e 30 parrebbe sia la cifra dell'eventuale riscatto per cui il Napoli ha chiesto il diritto e non l'obbligo alla fine della stagione in corso e quindi 900 like perché dobbiamo fare i complimenti al Napoli, a Giuntoli, che tirano dal cilindro un'operazione che potrebbe essere come quella di Anghissà, cioè un'operazione in finale di calciomercato, a campionato già iniziato e va bene, però io nel sottolineare questa cosa, perché diamoci un taglio. No, Mayet Le Zepp, Black Sabbath, Sea Legend 25, Allicola Pozzuoli 25 agosto, non mancate, e che se poi non vengo più a Napoli, ti preoccupare, poi vengo, mamma che mi guarda e dice torna, non vi preoccupate. Ci organizziamo e sono molto eccitato sia per il raduno sia per la partita con il Monza che finalmente tornerò a vedere allo stadio. Non so come sarò con gli iPad, con le cose, perché mi devo scrivere le cose, ma può essere pure che me la godrò solamente da tifoso ultra senza controllare niente. E poi Tele A e una serie di altre cose. Bando alle ciance, dobbiamo capire una cosa che noi abbiamo sempre visto che il Napoli praticamente subisce il mercato, nel senso che se esce qualcuno poi si compra e attualmente c'era questo scenario in Europa dove si deve muovere Rabiot. Se si muove Rabiot, allora la Juventus può andarsi a prendere Paredes. Se si muove Paredes, allora il Paris Saint-Germain può venirsi a prendere Fabian. Se parlano di Fabian, si potrebbe sbloccare la situazione Navas e nel frattempo il Napoli si era assicurato perché ci arrivano veramente tweet ogni 2 minuti oramai. Questo è il nuovo calciomercato, cioè tweet anche uguali a quelli di ieri, dell'altro ieri, o addirittura che smentiscono completamente, oppure che cambiano di 500.000 euro, che ci tengono aggiornati sui rumors, eccetera, eccetera. Il Napoli in questo momento però sta ribaltando un attimo la situazione perché Rabiot pare sia saltato, la mamma ha chiesto, la mamma è sempre la mamma, ma ha chiesto delle cifre pazzesche, proprio così, parliamo dei bonus per gli avvocati di Mertens, altro che, questa ha chiesto 10 milioni solo per lei, parrebbe, e quindi potrebbe essere saltato, quindi la Juventus deve cercare di piazzare Arthur, non si sa e non ci interessa nemmeno. Però secondo me adesso lo scenario è questo, cioè il Napoli non vuole aspettare o non può aspettare o comunque ha deciso di non aspettare la situazione Fabian e credo, io non so mai niente, io credo solamente, intuisco e paio che probabilmente Napoli sia un po' stizzito con Fabian. Voi ricordate che ci avevano detto, Giuntoli ci aveva detto, noi abbiamo un buonissimo rapporto col ragazzo, con gli agenti, non c'è problema. Spalletti ci aveva fatto capire che l'avrebbe utilizzato, ce ne siamo accorti un pochino nella stagione scorsa dove era inamovibile, nel precampionato, e quindi si stava delineando con uno Zielinski un pochino indietro nelle prerogative, nelle varie gerarchie, un centrocampo a tre, Lobotka, Anghissà, Fabian. Questo però sta cambiando non solo perché Zielinski poi ha fatto un ottimo esordio, ha giocato bene, ha pure segnato, ma anche perché insomma l'avete sicuramente vista tutti la fotografia, se non l'avete vista ve lo dico io, insomma, di un Fabian in discoteca a Positano, dopo insomma allenamento personalizzato, la convocazione non è stato convocato o non ha risposto alla convocazione, dettagli non ne abbiamo, insomma la sigaretta a moca, come se avesse già la testa altrove, quando invece nel precampionato ci è sembrato mentalizzato, postava fotografie, abbracciato con Juan Jesus, insomma, e invece la situazione sembra diversa al momento. Ma questo è l'opposto di quello che poteva essere Politano all'inizio, perché Politano aveva detto io me ne voglio andare e invece adesso sembra di nuovo far parte integrante del progetto
entra, segna, impatto importantissimo e quindi si sta delineando la rosa, finalmente si sta delineando la rosa per tutti quelli che aspettano il finale anche per fare i vari fantacalcio, ci siamo quasi. E quindi quell'ipotesi che Giuntoli aveva scartato, no Fabio, noi finché ce l'abbia, se ci porta l'offerta la valutiamo, se noi è un giocatore nostro lo facciamo giocare eccetera eccetera, in questo momento potrebbe paventarsi diversamente e quindi potrebbe il Napoli decidere, fare conto, fate un discorso per assurdo, è come se l'avessimo già perso a zero, potrebbe fare un discorso del genere, è un peccato economicamente, senza dubbio, però il Napoli nel frattempo ha risparmiato soldi, ha ringiovanito la rosa, ha risparmiato soldi di ingaggio, quindi può essere pure che si sono fatti i loro conticini con Chiavelli e ha detto vabbè, facciamo conto che è andata a vuoto questa cosa qua, non ci facciamo soldi su Fabio, li abbiamo fatti su Koulibaly e magari non ce lo aspettavamo, eccetera, eccetera. E quindi su Fabio tu fai conto di non averlo. Se fai conto di non averlo, non aspettando il Paris Saint-Germain che se lo compra, che magari se lo può pigliare anche a gennaio a zero, a questo punto non lo sappiamo, il Napoli doveva piazzarlo il colpo a centrocampo e si parla adesso finalmente di visite mediche per Dombele, che è un giocatore che si può in qualche modo assimilare ad Anghissà per buona presenza fisica, per duttilità, mezzala che può giocare anche a due probabilmente in un centrocampo a due con il 4-2-3-1, che fa il box to box, che qualche golletto lo fa ed è anche se deve dribblare, se viene attaccato da più giocatori, abbiamo visto highlights, non abbiamo visto partite intere, si può anche divincolare, insomma un giocatore importante, un giocatore che sicuramente all'epoca per essere pagato, è chiaro, ricordiamo anche sempre che in Inghilterra li strapagano molto spesso i giocatori, però mi sembra un colpo innegabile, il giocatore che ricordiamo non se ne parlava solamente l'anno scorso ma se ne parlava addirittura all'epoca di Ancelotti, quindi Giuntoli quando individua dei profili poi continua a seguirli finché non si creano, è proprio forte giù, finché non si creano le condizioni ideali per il Napoli per prenderlo, quindi ci troviamo di fronte a questa situazione qua, sistemato il centrocampo senza far uscire Demme in questo momento che comunque un vice Lobotka per giocare a 3 come perno centrale ti serve, perché adattare Zielinski perno centrale non lo so, perché Anghissà nemmeno lo so, insomma è bene che ci sia uno con quelle caratteristiche anche se non è performante come Lobotka, ma comunque te lo dovresti mantenere e quindi con questo centrocampo a 3 che in questo momento ci potrebbe dimostrare Lobotka, chissà Zielinski o Lobotka, chissà Dombele, Lobotka, Zielinski, Dombele. In questo momento Lobotka sembra inamovibile, ma perché sta giocando benissimo e quindi così. Dopodiché, gli altri dubbietti che ci portiamo appresso. Allora, su Simeone non dobbiamo avere difficoltà perché ci sono solo cose burocratiche. Sarebbe bene che si risolvessero i problemi burocratici per potercelo portare in panchina contro il Monza perché pare gastroenterite per un as, cose probabilmente risolvibili, però in questo momento il Napoli leva Osimhen e mette un as, quindi si adatta con questa cosa qua. Per quanto riguarda Raspadori, continuano, probabilmente lì si sono splittate le cose, Giuntoli si stava occupando della questione Dombele che non è facile, con un orecchio sempre a Navas per capire la situazione Meret, eccetera, eccetera. Raspadori probabilmente proprio ADL si è messa a telefono così, 28, qualcuno ci dice 28, qualcuno ci dice 29 di base fissa e i bonus devono essere facili, e i bonus devono essere difficili e ne vogliono 5, ne vogliono tanti, ne vogliono Carnevali che non vuole fare carte e in qualche modo si risolverà, e certo in qualche modo si risolverà, ma come vogliamo sapere, e in questo momento Raspadori rappresenterebbe un jolly importantissimo per il Napoli anche per poter cambiare modo. Al momento, ragazzi, abbiamo delle certezze assolute. In un mercato che è stato di incertezze, adesso siamo alla resa dei conti e quindi possiamo tirare le somme. Politano non le ha avute le offerte che voleva il Napoli, resta lì, speriamo con voglia, speriamo che si faccia entusiasmare anche dal buon inizio con Lozano e si gestiscono quella fascia. Osimhen con Simeone subito dietro nelle gerarchie. A sinistra, qui abbiamo, e ve lo dico così, cioè come se fosse una Q ma è una KU, perché stiamo sentendo tutti i georgiani che gridano, quindi più Q, forse manca isso sa, perché lui ci ha detto chiamatemi Kvara, Kvaratskhelia, la Z è importante, poi il prima potete dire Kvaratskhelia,
Quara, va bene. L'importante è quella Z che ci tengo moltissimo, se permettete, è così. E quindi non Scelia, non Sheila, che sono brutti, Zelia, Zelia. Quindi bene. E al posto di Quara, se serve insomma farlo rifiatare o fargli fare un po' di turnover, in questo momento Elmas può essere una delle soluzioni che può giocare in quella zona. Zerbin, quindi il Napoli potrebbe decidere, abbiamo fatto già tanti sforzi e glieli riconosciamo e ci manteniamo un giovane che magari può crescere con noi e si fa l'esperienza della Serie A. Spalletti lo ha inserito prima di un Dem eccetera eccetera per mantenere anche un'identità tattica in questo momento, arretrando poi Elmas nella linea dei centrocampisti e quindi questa potrebbe essere la soluzione se non si dovesse chiudere Raspadori. È chiaro, ne abbiamo parlato per tantissimo tempo, l'entusiasmo, il tifoso si era un po' ingolosito, però non possiamo chiedere, anzi, probabilmente se ci avessero detto, e ne parlavo anche con gli amici abbonati, se ci avessero detto a inizio del mercato che il Napoli avrebbe chiuso Kim, Oliveira e Kvara, l'abbiamo visti e se lo sapevamo da sempre, però anche Ndombele che non ce lo aspettavamo, e poi Simeone che è un ottimo acquisto e io lì sono proprio contento. Chissà chi ci avrebbe creduto. E quindi registriamo lo sforzo fatto dal Napoli per cercare di rimanere lì tra le prime quattro forze, che è quello importante per avere gli introiti della Champions League e anche per farla una buona Champions League, perché poi è un peccato perché questi giocatori sono una squadra un po' più giovane, una squadra che potrebbe anche dimostrare quell'entusiasmo, pensare di meno a quello che è stato, agli scudetti mancati, non dati, eccetera, eccetera. Una squadra un po' più libera e quindi ci divertiamo. Io vi ripeto, noi ci dobbiamo divertire, mi devo divertire, andare allo stadio, mi devo divertire tantissimo. Di conseguenza, da Napoli fuori grotta, Valerio Fluido è tutto, ci vediamo allo stadio, se ci riusciamo a vedere allo stadio. Voi lasciate i like che vi siete dimenticati e poi ci vediamo pure a Telea. Se non mi sbaglio il giorno prima del Sea Legend io vado a trovare Paolo Del Genio perché lo devo abbracciare e tutti voi che riesco ad abbracciare il 25 fate le cose, fatemi vedere quanto siete belli.